Dalla raccolta, la mia vita mai vissuta, indaco. Non eri oltre il sifario delle nostre solitudini, maturità non è peccato, scioglie il nodo del mio petto la mano che sposta da scaffali polverosi qui giù in platea e fluvi di antichi amori. Oggi la storia è amara, spettri. Romanza la mia testa, quest'uomo accanto che vi sveglia. Andiamo a cena insieme. Il viso ciondolo sulla sua spalla. Poi tutti insieme apporgere gli omaggi, applausi. Ma lui non chiede il mio permesso. Spacciato, ne toglie i miei occhiali. Deciso. Bisbiglia. Bella. Pagliardo. Odora sesso la mia grotta. Bandata. Di fronte al suo bastardo sentimento. Testardo. Stele sacrale alla lussuria. Avvinta. Solo un passo dal delirio, inappellabile. È troppo intenso il battito del cuore. Emozionato per dirgli. Spettila. Tremante. Poter sigillo, prego. Già impone allo chaffer. Aprendo la portiera al mio passaggio. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.